rosa, metteva l'amore, la chiamavano bocca di rosa, metteva l'amore sopra ogni cosa. Appena scesa alla stazione del paesino di Sant'Ilario, tutti si accorsero con uno sguardo che non si trattava di un missionario. C'è chi l'amore lo fa per noia, chi se lo sceglie per professione, bocca di rosa nell'uno o nell'altro, lei lo faceva per passione. Ma la passione spesso conduce a soddisfare le proprie voglie, senza indagare se il concupito ha il cuore libero o poi a moglie. E fu così che da un giorno all'altro bocca di rosa si tirò addosso di la pudestà delle cagnette a cui aveva sottratto l'osso. Ma le comari di un paesino non brillano certo in iniziativa, le contromisure fino a quel punto si limitarono all'infettiva. Da buoni consigli sentendo come Gesù nel tempio, sa che la gente da buoni consigli se non può più dare cattivo esempio. Così una vecchia mai stata moglie, senza mai figli, senza più voglia, prese la briga di certo il gusto di dare a tutte il consiglio giusto, e rivolgendosi alle congiunte le apostrofò con parole arguto: morto d'amore sarà punito, disse dall'ordine costituito. E quelli andarono dal commissario e dissero senza parafrasare: la schifosa già troppi clienti, più di un consorzio alimentare. Ed arrivarono 4 gendarmi con i pennacchi, ed arrivarono 4 gendarmi con i pennacchi e con le armi. Spesso gli sbirri e i carabinieri a proprio volere vengono meno, ma non quando sono in alto uniforme e l'accompagnarono al primo treno. C'erano tutti dal commissario al sacrestano, alla stazione c'erano tutti con gli occhi rossi e il cappello in mano, a salutare chi per un poco, senza pretese, a salutare chi per un poco portò l'amore nel paese. C'era un castello giallo con una scritta nera, diceva Dio bocca di rosa, con te se ne parte la primavera. Originale non ha bisogno di alcun giornale, una faccia dall'acqua sfocca vola veloce di bocca in bocca, e alla stazione successiva molta più gente di quanto partiva, mando bacio chi getta un fiore, chi si prenota per 2 ore. Persino il parroco che non disprezza fra un miserere un'estrema unzione, il benedicero della bellezza, lavori accanto e processione. E con la Vergine in prima fila e bocca di rosa poco lontano, si porta spesso per il paese l'amore sa quell'amor profano.